Eder. Mech. Pallister. Un po' di yoga e brodo vegetale. Dimenticatevi C, Cold Case e anche Un giorno in pretura. La vera serie è lunga, ma così lunga che Beautiful in confronto è un cortometraggio. È il caso Liliana Resinovic. Una saga italiana a metà tra il noir triestino e la commedia dell'assurdo, dove la verità pare essere stata messa in un cassetto chiuso a chiave, e la chiave è stata smarrita nel 2021. Dopo l'ennesima udienza, quella del conferimento dell'incarico per i nuovi accertamenti, è finalmente arrivata la risposta che aspettavamo con ansia. Non se ne parlerà più prima di marzo 2026. Avete letto bene, 2026. E con un certo entusiasmo anche. In fondo, cosa volete che siano 14 mesi in più in un paese dove la giustizia ha lo stesso passo del bradipo dopo un pranzo di Ferragosto? Esami? Sì, ma a rallentatore. Gli esami genetici, merceologici e dattiloscopici saranno affidati ai consulenti Paolo Fattorini, Chiara Turchi ed Eva Sacchi. Il trio delle meraviglie entrerà in azione l'8 settembre nei laboratori dell'azienda ospedaliera delle Marche ad Ancona. Ma tranquilli, non c'è fretta. Dopo le analisi, i consulenti avranno ben 120 giorni per elaborare i risultati. Che tempismo! Roba che anche gli alberi si sentono in dovere di crescere più lentamente per non sfigurare. A quel punto siamo già a gennaio 2026. Ma non pensate che basti, la prossima udienza è fissata per il 30 marzo 2026 alle ore 9:30. Un orario preciso, quasi puntiglioso, a voler dimostrare che almeno i minuti scorrono regolarmente, anche se gli anni si accumulano come faldoni in procura. Sebastiano Visintin. Dal silenzio alle saune. In tutto questo, l'unico iscritto nel registro degli indagati, Sebastiano Visintin, pare se la stia cavando con filosofia. Non solo ha guadagnato altri 8 mesi di apparizioni televisive garantite, ma ha inaugurato un vero e proprio tour promozionale. Giri in bicicletta, interviste, sedute in sauna, escursioni sul Carso. Un mix tra uomini e donne over e linea verde. A detta dei suoi avvocati, è sereno. Ha superato le sue crisi, ha detto il legale Paolo Bevilacqua con l'aria di chi sta parlando di un cliente che ha finalmente smesso di avere mal di schiena. Crisi superate, visibilità alle stelle e un calendario che ormai gli assicura un anno sabbatico nel circuito della notorietà da salotto TV. Avvocati in modalità filologico-esistenziale. Davanti al giudice Flavia Mangiante, l'udienza di conferimento è durata 1 ora e mezza. Un tempo utile soprattutto per dire che no, novità vere non ce ne sono. Gli avvocati Bevilacqua, Paolo e Alice hanno detto chiaro e tondo che abbiamo letto gli atti decine di volte e non c'è nulla di nuovo. Ma poi, colpo di scena, si punta direttamente al dibattimento, saltando l'udienza preliminare. Perché aspettare quando si può allungare il brodo? C'è anche la richiesta di una superperizia, perché secondo la difesa, tra le consulenze medico-legali, esistono evidenti discrasie. Tradotto dal bevilacquese, non siamo d'accordo nemmeno sulle ossa. E in effetti la stessa Cristina Cattaneo, consulente dell'accusa, avrebbe espresso dubbi su una frattura considerata decisiva. Ora si cercano peli, fibre, suole, ma udite udite niente ha una data certa. Gli oggetti parlano, ma in codice, e per decifrarli ci vorranno mesi, anni, o forse l'eternità. A chi chiede lumi, Bevilacqua risponde con eleganza filosofica. Entriamo in un tecnicismo che parla di tassatività dell'impugnazione. Tradotto, siamo in pieno latino giudiziario e chi non lo conosce può solo fare zapping. La verità? Serve salute di ferro. Quindi, ricapitolando, i periti lavoreranno da settembre a gennaio, poi ci sarà una pausa di riflessione e infine, il 30 marzo 2026, scopriremo se qualcosa è emerso. Nel frattempo, chi ha a cuore il destino di Liliana farebbe bene a rivedere il proprio stile di vita. Curatevi, gente. Bevete acqua, fate yoga, leggete l'etichetta dei biscotti, eliminate i salumi e riscoprite l'orzo, perché solo chi arriva a 100 anni ben portati potrà forse assistere alla fine di questa storia, oppure no. Perché, nel paese delle proroghe e degli slittamenti, anche le verità si prendono il loro tempo. E finché ci saranno nuove perizie da fare, nuove trasmissioni da riempire e un Visintin che si gode la bicicletta tra un'incognita e l'altra, noi possiamo solo fare una cosa: vivere a lungo. Molto a lungo. Perché se la giustizia è lenta, la longevità è un obbligo morale. Buona fortuna e occhio alla pressione. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.